Buongiorno Postino di Michael Escoffier e Mathieu Modè Poti poti Buongiorno Postino Salve a tutti, ho un pacco per voi Pesante, mi chiedo cosa possa essere Guarda cara, è arrivato il bebè Ma guarda, è tutto il tuo ritratto Poti poti Buongiorno Postino Salve Acrobati, prendete, è per voi Per noi, sei sicuro? Oh, com'è carino Aspetta, sembra che ce ne sia un altro Uh, uh, questo qui è una piccolina Poti poti Buongiorno Postino Salve innamorati, ecco il vostro ordine Che bello L'aspettavamo da molto tempo Grazie Postino A presto Entriamo al caldo L'ho sentito muoversi Ma, che cos'è? Ho l'impressione che il postino si sia sbagliato ancora Vabbè Ragazzi Venite a salutare la vostra nuova sorellina Grazie a tutti Grazie a tutti